Benvenuti in un viaggio affascinante attraverso i secoli, dove esploreremo le radici profonde della conoscenza umana. Oggi parleremo di Ermete Trismegisto, custode di antiche verità che, nonostante il passare del tempo, risuonano ancora come strumenti di saggezza per affrontare le sfide della vita moderna. E tu ti sei mai chiesto quali segreti celassero i grandi saggi del passato e come queste tradizioni esoteriche possano ancora oggi trasformare la nostra vita? Seguimi in questa narrazione che inizia nell'antico Egitto esoterico, attraversa la filosofia greca, illumina il Rinascimento e si estende fino ai giorni nostri, dimostrando la sorprendente attualità di queste conoscenze arcane. Se ti piace ciò che ascolti, iscriviti al canale per continuare insieme questo cammino alla scoperta delle tradizioni sapienzali antiche. La tradizione ermetica è un intreccio affascinante di sapienza antica, conoscenze arcane, metafisica antica e spiritualità esoterica, che ha attraversato i secoli influenzando profondamente la cultura occidentale e orientale. Al centro di questa tradizione troviamo la figura enigmatica di Ermete Trismegisto. Ma chi era davvero? Era un uomo, un dio, o una fusione mistica di entrambi? Secondo le tradizioni occulte, Ermete Trismegisto nacque nell'antico Egitto, un luogo intriso di mistero dove il sapere era custodito nei templi sacri. Il suo nome, che significa 3 volte grande, riflette la sua maestria in 3 discipline fondamentali: filosofia esoterica, la comprensione delle leggi universali che governano la realtà, alchimia, l'arte della trasmutazione, sia materiale che spirituale, tradizioni iniziatiche, pratiche spirituali destinate a elevare l'anima umana. Ermete è spesso identificato con Thoth, il dio egizio della scrittura, della saggezza e della magia, venerato come il custode delle leggi divine. Quando la cultura egizia incontrò quella greca, Thoth fu associato a Hermes, il messaggero degli dei. Da questa fusione nacque Ermete Trismegisto, simbolo universale di conoscenza. I testi attribuiti a Ermete sono una vera miniera di conoscenze arcane e di filosofia esoterica. Il Corpus Hermeticum e la Tavola di Smeraldo rappresentano i pilastri della tradizione ermetica. Il Corpus Hermeticum, una raccolta di dialoghi filosofici e spirituali, tratta temi come la natura dell'universo, l'immortalità dell'anima, la trasmutazione spirituale ed il rapporto tra il divino e l'umano. Uno dei testi più celebri, la Tavola di Smeraldo, riporta la celebre massima, come in alto, così in basso, e sintetizza il principio di corrispondenza, uno dei 7 principi ermetici che regolano l'universo. 1. Mentalismo. Tutto è mente, l'universo è mentale. 2. Corrispondenza. Esiste un legame tra il macrocosmo e il microcosmo. 3. Vibrazione. Tutto è movimento e vibrazione. 4. Polarità. Ogni cosa ha il suo opposto. 5. Ritmo. Tutto si muove secondo cicli. 6. Causa-effetto. Ogni azione ha una conseguenza. 7. Genere. Tutto possiede principi maschili e femminili. Con il passare dei secoli, gli insegnamenti di Ermete Trismegisto influenzarono profondamente la filosofia greca. Pitagora, viaggiatore e mistico, fu uno dei primi a trasmettere la saggezza ermetica e trascorse anni studiando nei templi egizi e mesopotamici, dove apprese la geometria sacra e i misteri delle vibrazioni cosmiche. La sua scuola a Crotone divenne un centro di sapere multidisciplinare, combinando filosofia, matematica e spiritualità in una visione unitaria dell'universo. Platone, seguace di Socrate e maestro di Aristotele, elaborò una visione metafisica profondamente influenzata dall'ermetismo.
Nel suo concetto di mondo delle idee, Platone immaginava una dimensione superiore, dove risiedono le forme perfette, rispecchiando il principio ermetico del mentalismo, secondo cui la realtà è il riflesso di una mente universale. Aristotele, invece, pur staccandosi dalla visione platonica delle idee, ereditò il desiderio di comprendere il cosmo attraverso l'osservazione e l'analisi. Sebbene il suo approccio fosse più empirico, l'influenza della filosofia esoterica è visibile nella sua attenzione alle cause prime e ai principi fondamentali che regolano la natura. La tradizione ermetica trovò un nuovo impulso con Plotino, fondatore del neoplatonismo. Plotino integrò la filosofia platonica con elementi delle tradizioni esoteriche orientali e dell'antico Egitto. Per Plotino, l'anima umana era una scintilla del divino, intrappolata nel mondo materiale e destinata a risalire verso l'uno, la fonte di tutta l'esistenza. Questo processo di ritorno all'origine divina riflette l'alchimia interna della tradizione ermetica, una trasmutazione spirituale che richiede disciplina, meditazione e conoscenza. Nel Rinascimento, la figura di Ermete Trismegisto tornò alla ribalta grazie a pensatori come Marsilio Ficino e Pico della Mirandola. Ficino tradusse il Corpus Hermeticum, rendendo accessibili al mondo occidentale gli insegnamenti di Ermete Trismegisto. La sua visione era quella di un'unità tra filosofia, religione e scienza, una sintesi che avrebbe ispirato generazioni di pensatori. Pico della Mirandola, con il suo sincretismo religioso, cercò di unire le tradizioni sapienzali antiche in un'unica visione. Il suo discorso sulla dignità dell'uomo riflette i principi dell'ermetismo, enfatizzando il potenziale umano di elevarsi al divino attraverso l'intelletto e la volontà. Fu un precursore delle società esoteriche moderne. Un'altra figura emblematica del Rinascimento fu Giordano Bruno, forse il più audace tra i filosofi ermetici del Rinascimento, portò queste idee a un livello radicale. Per Bruno l'universo era infinito, popolato da mondi innumerevoli, ognuno dei quali era un'espressione della mente divina. Questa visione, profondamente influenzata dalla tradizione ermetica e dall'alchimia interna, sfidò le concezioni dogmatiche del suo tempo e gli costò la vita. Tuttavia, il suo pensiero continuò a influenzare la filosofia moderna, anticipando concetti come l'infinito e la relatività. Nel XVIII e XIX secolo, la tradizione ermetica trovò nuove espressioni nelle società esoteriche moderne, molte delle quali attive ancora oggi: massoneria. La massoneria incorpora i principi ermetici come parte essenziale della sua struttura simbolica e filosofica, utilizzandoli per favorire la crescita personale e spirituale degli adepti. In particolare, i principi come il tutto è mente o il concetto di corrispondenza, come in alto, così in basso trovano riscontro nei rituali massonici, dove l'individuo è invitato a riflettere sulle connessioni tra l'universo e il proprio io interiore. Attraverso simboli come il compasso, la squadra e la pietra grezza, si esplora l'applicazione pratica di questi principi, invitando l'iniziato a raffinare la propria natura per raggiungere una consapevolezza superiore. La massoneria utilizza quindi l'ermetismo non solo come ispirazione filosofica, ma come strumento per decodificare i misteri della vita e del cosmo in un percorso di trasformazione interiore. Rosacroce. La confraternita dei Rosacroce fonde profondamente i principi ermetici con l'alchimia, creando un sistema mistico volto a svelare i misteri dell'universo e a guidare l'individuo in un percorso di trasformazione interiore. L'ermetismo fornisce la base filosofica, con concetti come l'unità del cosmo, la corrispondenza tra microcosmo e macrocosmo e l'importanza della mente come chiave per comprendere la realtà. L'alchimia, invece,
viene interpretata non solo come pratica materiale, ma soprattutto come un processo simbolico che rappresenta la purificazione e l'elevazione spirituale. I Rosacroce utilizzano simboli alchemici come il fuoco, l'acqua, il sole e la luna per illustrare fasi del cammino interiore, quali la nigredo, la dissoluzione dell'ego, l'albedo, la purificazione e la rubedo, l'unione con il divino. Attraverso questi insegnamenti, l'obiettivo della confraternita non è solo svelare i segreti dell'universo, ma anche trasformare l'individuo in un essere più consapevole, armonioso e in sintonia con le leggi cosmiche. Società teosofica. La società teosofica, fondata nel XIX secolo da Elena Petrovna Blavatsky e altri esoteristi, ha integrato i principi dell'ermetismo con le filosofie orientali, creando un sistema di pensiero che cerca di unificare spiritualità, scienza e religione. I principi ermetici, come la corrispondenza tra microcosmo e macrocosmo e l'idea che la realtà sia plasmata dalla mente, sono stati reinterpretati alla luce di dottrine orientali come il karma, il dharma e la reincarnazione, collegando le tradizioni esoteriche occidentali con le antiche saggezze dell'India e del Tibet. La società teosofica promuove l'unità tra le religioni e una visione universale della spiritualità, sottolineando che tutte le tradizioni condividono un nucleo comune di verità spirituali. Attraverso lo studio comparativo di religioni, filosofie e scienze esoteriche, la società ha cercato di abbattere le barriere culturali e ideologiche, utilizzando l'ermetismo come ponte concettuale per dimostrare che i principi cosmici e spirituali sono universali e interconnessi. Questo approccio ha influenzato significativamente lo sviluppo del pensiero esoterico moderno, aprendo la strada a un dialogo più inclusivo tra Oriente e Occidente. Golden Dawn. La Golden Dawn, fondata nel XIX secolo in Inghilterra, rappresenta uno degli ordini esoterici più influenti, combinando i principi ermetici con magia cerimoniale, cabala e alchimia per creare un sistema complesso e strutturato di crescita spirituale. L'ermetismo funge da fondamento filosofico dell'ordine, con i suoi principi di unità cosmica, corrispondenza e trasformazione interiore che permeano ogni aspetto delle pratiche rituali. La Cabala ebraica viene integrata come mappa simbolica per comprendere i regni spirituali e i processi di ascesa verso la divinità, rappresentati dall'albero della vita. L'alchimia, interpretata in chiave sia materiale sia spirituale, simboleggia il perfezionamento dell'anima attraverso il lavoro interiore e l'equilibrio tra energie opposte, come il maschile e il femminile, il solare e il lunare. Attraverso cerimonie elaborate e meditazioni rituali, la Golden Dawn guida i suoi membri in un percorso graduale di iniziazione, organizzato in gradi che riflettono livelli crescenti di consapevolezza e potere spirituale. Questo sistema ha avuto un impatto duraturo su molte tradizioni esoteriche successive, ispirando movimenti magici e spirituali moderni e riaffermando l'ermetismo come una delle chiavi per comprendere e praticare le arti esoteriche. Queste società non solo preservano i testi e i rituali antichi, ma li reinterpretano per adattarli alle esigenze del mondo moderno. Il XIX secolo fu un periodo di grande fermento per il risveglio dell'interesse verso l'alchimia, soprattutto grazie a figure come Eliphas Levi, che svolse un ruolo fondamentale nel reinterpretare questa antica disciplina in chiave simbolica e spirituale. Levi, con la sua vasta opera, esplorò le connessioni tra le tradizioni occulte occidentali, come l'ermetismo e la cabala, e le filosofie orientali, come il buddismo e l'induismo, ponendo le basi per una visione unificata delle pratiche esoteriche. Per Levi, l'alchimia non era solo la trasmutazione dei metalli in oro,
ma un processo simbolico e interiore che mirava alla trasformazione dell'essere umano, dalla materia grezza alla perfezione spirituale. Egli legò questo processo ai principi ermetici, come la corrispondenza, come in alto, così in basso è l'unità dell'universo, vedendo l'alchimista come un agente consapevole di queste leggi cosmiche. Levi enfatizzò anche il ruolo dei simboli e delle immagini alchemiche, come il mercurio, lo zolfo e il sale, non solo come elementi chimici, ma come archetipi di energie universali e stati dell'anima. Il suo lavoro influenzò profondamente il revival occultista dell'epoca, ispirando movimenti come la Società Teosofica e la Golden Dawn, che incorporarono questi concetti nel loro sistema di insegnamenti. Questa rinascita ottocentesca dell'alchimia contribuì a gettare le basi per il moderno esoterismo occidentale, collegando il sapere antico a una nuova visione universale della spiritualità. L'ermetismo continua a influenzare la spiritualità contemporanea, dalla psicologia junghiana ai movimenti New Age e neopagani. Grazie al suo lavoro, Carl Gustav Jung sviluppò il concetto di inconscio collettivo e di archetipi, che riflette l'idea ermetica di una mente universale che permea tutta la realtà. La meditazione esoterica e le pratiche ispirate all'ermetismo offrono strumenti potenti per affrontare le sfide della vita moderna. Pratiche come la visualizzazione creativa, l'interpretazione dei sogni e lo studio dei simboli universali aiutano a sviluppare consapevolezza e crescita interiore. La filosofia esoterica continua ad influenzare il pensiero moderno, dall'arte alla scienza. Artisti come Salvador Dalì e Wassily Kandinsky hanno esplorato concetti ermetici nei loro lavori, cercando di rappresentare l'interconnessione tra il visibile e l'invisibile. In ambito scientifico, studiosi come Isaac Newton erano profondamente influenzati dall'alchimia e dall'ermetismo, ricercando un ordine universale che potesse spiegare tanto le leggi naturali quanto quelle spirituali. Vi sono ancora molti luoghi del pianeta dove l'eredità ermetica è percepibile. Egitto, Luxor e Heliopolis. Nei templi di Luxor e Karnak, l'eredità dell'antico Egitto esoterico è tangibile. I geroglifici e l'architettura sacra raccontano la storia di Thoth e della saggezza egizia. Grecia, Delfi. Il santuario di Delfi, con i suoi legami con il dio Apollo, rappresenta un luogo dove le tradizioni esoteriche greche si intrecciano con l'ermetismo. Italia, Firenze. Nel Rinascimento, Firenze fu un centro del sincretismo religioso e dell'ermetismo, grazie a figure come Ficino e Pico della Mirandola. Francia, Rennes-le-Château. Questo luogo è noto per i suoi legami con il Rosacroce e la spiritualità esoterica moderna. India e Tibet. Qui, la tradizione ermetica si intreccia con le filosofie orientali, mostrando sorprendenti paralleli tra l'ermetismo e le pratiche spirituali asiatiche. Luoghi intrisi di tradizione ermetica, come Luxor, Delfi e Rennes-le-Château, continuano ad attirare ricercatori spirituali e studiosi. La loro energia unica e i simboli sacri offrono spazi per la meditazione e la connessione con il divino. Concludendo, la tradizione ermetica, con le sue profonde radici nell'antico Egitto e la sua influenza globale, rappresenta un patrimonio universale di saggezza. I suoi insegnamenti ci ricordano che la conoscenza non è mai statica, ma evolve adattandosi ai tempi, offrendo una guida senza tempo per chi cerca significato e armonia. Attraverso i 7 principi ermetici possiamo comprendere meglio noi stessi e l'universo, trovando un equilibrio tra il mondo interiore e quello esteriore. Nel frastuono della modernità, l'ermetismo rimane una bussola che ci invita a riscoprire la saggezza eterna e a costruire un futuro illuminato dalla conoscenza.
E tu cosa ne pensi? Se questo viaggio ti ha affascinato, ti invitiamo a iscriverti al nostro canale e a continuare a esplorare con noi i misteri dell'esoterismo e della saggezza antica. La scoperta non finisce, ogni passo ci avvicina alla verità. A presto, viaggiatori dell'anima!